Si chiude con la settima corsa, premio esperienze nei borghi più belli d'Italia. Confronto per cavalli anziani a reclamare per 4.000 euro. Non corre con l'1 Caio Vettonio, il 2 Fiordalisa Blu, 3 Heraclion Font, 4 Frazier Joe, 5 Furbetto di Joe, 6 Balbolux in seconda fila, 7 Danubio ottava, 8 Blue Light, 9 Amelie Pan, 10 Fonzi ed altri, 11 Enea DBL. Macchina che entra sulla retta, tutto pronto per il lancio. Partiti. Velocissimo Balboa Lux che prende la testa in un amen nei confronti di Frazier Joe. All'esterno c'è Furbetto di Joe. Poi alla corda ancora Fiordalisa Blu con in scia Danubio Tav. All'esterno Amelie Pan che va a fare la seconda pariglia scavalcando Heraclion Font, quindi Blue Light. Poi alla retroguardia Enea DBL, 200 metri iniziali in 14,9. C'è l'attacco di Furbetto di Joe a Balboa Lux. Vengono fuori così 400 metri un po' più veloci del previsto forse, 400 in 29,3. Balboa Lux al comando, Furbetto di Joe di fuori, in corda Frazier Joe, quindi ancora Fiordalisa Blu con al suo esterno Amelie Pan, poi Danubio Tav con all'esterno Heraclion Font, 600 iniziali in 44,9. Si viene al passaggio sotto alle tribune con Balboa Lux che continua a guidare, Furbetto di Joe proteso al suo esterno che lo attacca quando siamo a un giro dalla fine. Insiste Furbetto di Joe su Balboa Lux, 59 spaccate per i primi 800 metri di corsa. Balboa e Furbetto alle prese, a contatto Frazier Joe, poi Amelie Pan, quindi Fiordalisa Blu, ancora Danubio Tav, il primo chilometro passato in 1.14,1 da Balboa Lux e Furbetto di Joe sempre alle prese, Amelie Pan in pariglia, la corda Frazier Joe, quindi Danubio Tav in terza pariglia esterna, poi Blue Light quando siamo ormai a 400 dal palo e Furbetto di Joe sta sopravanzando Balboa Lux, scende alla corda all'imbocco dell'ultima curva, Furbetto di Joe in vantaggio prima di galoppare e lascia così al comando Frazier Joe che è uscito 5, dalla corda in anticipo su Danubio Tav che si lancia in mezzo alla pista all'imbocco della retta d'arrivo, è in vantaggio Frazier Joe sotto l'attacco di Danubio Tav, Frazier Joe in vantaggio, Danubio che ci prova, Frazier Joe si allunga e vince nei confronti di Danubio Tav. Per il terzo sprinta bene ancora Fiordalisa Blu, 1.13,9 per il successo di Frazier Joe. Gennaro Pacileo per Armando Mori Junior, i colori della scuderia Gennaker. Successo di Frazier Joe che dal comodo spot secondo in corda riesce ad uscire al momento propizio, si allunga nel finale. Vince Frazier Joe, Gennaro Pacileo, netto sul traguardo, secondo Danubio Tav, per il terzo posto Fiordalisa Blu.